La vuoi mettere su YouTube? La vuoi mettere su YouTube? Direttamente dal taxi del Duca a Fernando, sorry, e il medico Duca 40. Ma siete voi fantastici che mi cantate, facci sognare, Fernando. Ci provo. La vuoi mettere su YouTube? La vuoi mettere su YouTube? Why can't we talking over all it seems to me? That sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad It's a sad, sad situation And it's getting more and more absurd It's sad, so sad Why can't we talk it over? Oh, it seems to me That sorry seems to be the hardest word What do I do to make you love me? Oh, no What do I got to do to be heard? What do I do when lightning's driving? Yeah What do I got to do? What do I got to do? Oh, I'm sorry Seems to be the hardest word The hardest word Ragazzi, che dire? Non ci si prova, eh? Non ci si prova, no Non ci si prova, no No, no, sei troppo potessa Non ci non mi hai fatto morire Hai fatto proprio un'intraversione Dai, che zonne, bro Ma bisogna improvvisarla perché magari L'hai resa tua, l'hai resa tua Bisogna improvvisarla Rocketman Troppo buio E lui Rocketman Io sono Taximan Taxi driver Taxi driver Ciao a tutti Ciao, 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 ciao